Chi vuole conoscere, Newt? Bacca, bacca come sono entrato La squadra... ...e lo swapping proprio Me l'ha detto il gioco di premere il tiro, non ho fatto niente, io giuro C'è un flat E ci sono, se andiamo a andare a fare casino Un Cernabove, un Zip Zip in 2-Zip Interessante Anche a me è uno Non lo sa Qua c'è una blue, ve la lascio Nella cassa c'è la blue full E uno c'è qua Uno di vita guardia Un altro di qua Viola Sono 3 eh, mi sa che sono 3, occhio Ash morta, ash morta Ha una viola, te la lascio per lo swap, è pronta Swingo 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 Vi arrivi da dietro, vi arrivi da dietro Qua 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 Hello Dov'è l'ultimo? E' andato a terra alla velocità della luce Non lo segno Va bene Esotica Così era sta Qua c'è E' rallentatore Lo stick out è morto Questa è un altro team? No Furto giù Un altro team ci sta attaccando, si avete ragione Sto da dove? Ecco lì arrivano Da qua forse Ovest Ah si è vicino a te, l'ho attaccato a te Uno Uno sale qua Mi stanno attaccando Ah per mi sembra Dov'è lì? 117 Andato di lì? E' perso Dov'è qua? Mi l'hai giudato è sta qua? Qua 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 Vado Mendo spazio Ok vabbè Ho un altro eh Un pochino più piano Un'altra qua Arrivo, arrivo, arrivo E' dentro casa Lo svingo io? Non è vero? Lo svingo? Ok vabbè Non è vero Puoi stare alla porta Forse abbiamo un po' già zerato qui eh Trovo un attimo a risultare Guarda il caustico fuori Forza batte eh Non è niente Abbiamo un altro team che arriva da Giocate sul vostro side un attimo Meravigliissimo Gron Phoenix Abbiamo un altro team che arriva da nord-est Da là Come sei il terzo? Vabbè? Ah no avete ragione il terzo Ma dov'era? Ma dov'era? Non lo so Vabbè che c'è da fuori per la sua terra tipo Mi butta una grande ulti Chi vuole conoscere Newt? Cade il vino Ma che macchina come sono entrato Ma che cos'è? La squadra... Lo svingo proprio Che schifo comunque Forca tre manco sparo Altro team E' vero da sotto Ho fatto la massa... Ma che cavolo era? Chi è il canguro? Sta scendendo Sta scendendo Miragino che vola giù Lo vado a prendere Ti ho preso Quindi quello che ero dov'è? Morto Fatto Eh luco Bello Sdoppio Faccio un... Mi stanno scaricando le cuffie Arrivano loro Non andate troppo avanti Faccio un po' di casino Ma non ti vedo? Arrivano Arrivano La massa qui è molto più complicata Di quella che per... Per il livello di queste lobby Probabilmente se ne scappano Arrivano Arrivano Portami in seria Mi guanclip a questo Nooo La barra rossa Stai cavolo Ho ricaricando Fuoco A te Ok Tu Mi aspetta Amicato Nessun Essai Guardati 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 Mi sa che stai adottando il tunnel, sai? Ah, quindi quello che... Si, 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 è uno dal tunnel, uno dal tunnel È una red da me, Nisa Ok Qui si vado Vai Ragazzi Quindi tutti i due week Mi faccio la radio Guarda, così si mette ad andare fuori tappetino Me l'ha letto il gioco di premere t, io non ho fatto niente, io giuro Mi ha fatto altima Mi ho fatto il t-bag, c'ho la humor del t-bag, degli squat del Pathfinder, è stato Tosticissimo da vedere, chiedo scusa Io sono davanti al dettaglio, hai una viale Ok Yoink No, no, solo un gamer, ralentatore Una maratona Sono ben intruzziccato uno No, sono tutti low Ok, ma è un po' overrottato, va Per save then sorry Ah si, è la tua, è il tuo blob Davanti, ecco il primo building E uno è verso Dorito, un team è verso Dorito, jump up da via, l'altro è un ponte e l'altro è un ponte e l'altro è un ponte e l'altro è un ponte Non fatevi vedere che giù sono No, vabbè, dai Stanno salendo la collina, potremmo andare Possiamo fare 1-2-3, quello sul bridge, guarda qua che ferma No, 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 sono un team nella casetta, due piani e l'altro è un team nel ponte, si stanno pifoccando Questo possiamo tirarlo giù, lo vedete? Ditemi se siete Poco sicura Re Ok, ok, va bene Aspetta, aspetta, aspetta C'è la Valk che sta venendo anche verso di noi Annoccata Annoccata Vai Guarda la Valk, guarda la Valk, guarda la Valk, 3, 2, 1, vai Non ho aiutato un colt Non ho messo solo 40 Mi stanno sparando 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 Quinto è toccato 72 all'Aval Dio una Sringhetta 36, red Un altro team Dissoluti Sto portando Ok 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 Un botto di danno Un botto di danno Orason è lui Non è da Valkyrie Non è da Valkyrie Valky Valkyrie Questa Oh Ma che cazzo Mi ha fatto il server Ricarico gli scudi Possiamo volare Vai vai Vieni vieni Oddio che top 4 Teniamo la destra Il giubbotto di salvataggio È situato sotto al segale che non esiste Spero sappiate nuotare Vedo ci stanno già sparando Vai con il destra Mi ha sparato un team da Third party land eh comunque Abbiamo un altro Meglio meglio stare qua va Se no ci pinciavano questi Oh Ci hanno girato da dietro Sì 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 qua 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 Arrivano da dietro Nemico qua giù Nemico avvistato Sono stato preso Vi darò il mio cuore Vi darò il mio cuore Troppo early Mi sentimo vicinissimo Andiamo di qua al ponte Cioè quel puntazzo Lì fa schifo Ok vieni ward vieni dietro eh Venite da me È il pad con Sentinel Non è close Braccato Bella Oh E gli altri ma sono late eh Sono abbastanza late Lo stavate annichilito Sì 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 Una battery Tre Pazzo swing and bounce Navarro Quasi croccato Guarda Questi che proietti di starma sono enorme Io Andiamo a dare un'occhiata lì Va bene Andiamo O vogliamo pushare questi due No no Ci sono questi due Sì? No no ma ha rotto il cap Sto Pathfinder col Sentinel Buster Mi suicido Mi suicido Ha ragione ha ragione Oh Eh niente suicidio Nemico perdito 44 Scasso il package Quasi croccato il pack Quasi croccato il pathfinder In volo 120 Il problema è che c'era il sole che mi ha Guardando C'è un SMG Prowler Ho un Craver Forse ne knocko uno Sto arrivando da voi Sto arrivando da voi Sto arrivando da voi Erano in top alla torre Sono scesi Rimani lì ward Aspetta WSharp No fanno prima sulla torre Sono sotto attacco Ok La Valca era scesa prima Ma sento qualcosa qua che sai Tommy viene qua Mi sa come l'altro che sono Eccolo Con un rampage Si giochiamo un attimo Sono due Sono due ward Sono due da te Adesso giochiamo qua Andiamo Sono sotto attacco Potrebbero fare full aim Ok bravo Ok Non siamo tutti nel 60 Un'altra squadra è già stata lì Uno è sceso dalla torre Si allargano verso destra Vedi ti lì Staccato il patti Deve muoversi Si è morto È sceso sceso Non ho la Q Sono dentro Fammi se no Stanno sparando Quello non è Sapete quello lì che mi ha clippato adesso chat Non è quello Non è quello Sì quello è l'altro team Non è possibile Non si sparano Morto il pat Morto il pat E' una qua Una a questa altezza Vai via Una valtiri Staccata Morti tutti Grazie Devo curarmi Sono la rama di decisioni Sono la rama di decisioni Sono la rama di decisioni Sono la bafferi Non me li da Mi fermo Devo curarmi Stanno nascondendo Andiamo a prenderli Venite Sono dei rat Viene ci sia Slinghiamo fuori Vai vai Vedi salvo Andiamo Pronta al lancio Qua Me ne da uno qua Vieni qua Guarda Eccolo Sto arrivando Mi sa che me ne sono C'è un altro Ma più lontano Scappato Vedere che si incontra con l'altro solo Ok l'altro era lì Faccio un trickshot Guarda Ricarico Non l'hai fatto Non l'hai fatto Uccida Guarda Pensavo fossi quello davanti Pensavo fossi guarda quello davanti Ho paura Per questo non mi aspettavo fossi noccato te Sharp Mi ricordavo fossero così grandi i proiettili Nella carabina di Rampart Letteralmente come se sparassi su Roblox Sono presente che c'hai i proiettili fatti a gigapixel che partono Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti